E' un taglio prima su un gozo E' un taglio Bravo Fedor E' un taglio Dai un taglio Dai Daniele più veloce Eh ma anche loro erano fermi E' ancora, non so se si ferma Dopo sembra che sia piantato per terra Grande Grande Arrume Oggi Superstar Ho fatto dieci punti